Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo episodio nuovissimo di GTA. Mi scuso per la prolungata assenza ma ho troppo da fare. E' zoccolina, quanto vuoi? 50 ti bastano? Ma baffanculo, frocio di merda. Mamma mia che gente, chiedo una cosa e ti mandano a fanculo, manco le avessi chiesto 20.000 euro. Vabbè cazzate a parte, ragazzi siamo a 44, ieri eravamo a 40, ma io vi abbracerei tutti perché l'unico modo per rendermi felice e spingermi ad andare avanti a fare video. Ehi ma che cazzo? Ah, si hanno ragione, da fondo campo mi dicono che sono stato troppo serio. Quindi, dato che sono stato troppo serio, è il momento di cazzeggiare. Merda. Che botta, auto del cazzo sempre in mezzo ai coglioni. Ehi tu? Monello, si va beh ciao, ora pure gli sbirri Giuseppe Simone. Monello, si va beh ciao, ora pure gli sbirri Giuseppe Simone. Porca troia. Stepanchine del cazzo, per un momento mi son visto tutta la mia vita davanti. Aiuto uno stupratore vuole uccidermi. No, io non stupro nessuno, voglio solo il tuo 4x4. Ma dove cazzo vai? Quella era la mia corsia, razza di imbecille. Anziano di merda, ancora gli danno la patente, Richard ti prego pensaci te a questo tizio. Grande figlio di puttana! Ehi, ma sei stato tu che hai sbattuto contro di me, ora sei morto. Mi sa che è il contrario, tu sei morto. Cosa? No no, niente niente, tranquillo. Mannaggia stimbecilli che rompono il cazzo ogni giorno. Cosa cazzo suoni se sono sulla corsia di destra? Fumato di merda. Aga gagaga. Questo qui ha i big money. Cin cin bling bling. Sfascio la macchina brutto pezzo di merda fumante. Mettiamo un po' di musica illegale tanto per lo lastxed. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. Ah, ah, amanting. Just like Osama. This is fucking awesome. Ok, basta altrimenti mi sparano il copyright e poi so cazzi. Comunque, Goku mi ha insegnato a fare il teletrasporto sapete? Non ci credete? State a vedere. Forza di Sony Vegas, fammi teletrasportare. Ecco qui, sorpresi, vero? Re porco, mi ha dato pure sta mazza da golf. Più che altro gliela infilo in culo. Ma vabbè, sorvoliamo. Vieni qui nonnina di merda. Assaggia la mia mazza al gusto di culo. Certo che il tuo culo puzza da morire. Che schifo. Ma come osi vecchiaccia di merda, ora ti mando all'altro mondo. Dammi la tua moto. Ma non si penso nemmeno, figlio di puttana. Vuoi fare il duro? Fatti sotto che ti spacco la faccia pezzo di merda. Oh, i big money, miei. Agagagagagaga. Nonnina, sei resuscitata. Ops, mi dispiace di nuovo. Ed è morto pure Michele Misseri, bene. Scendi figlio di puttana. Porca troia, uno stupratore, meglio fugarsela. Tu non vai da nessuna parte, morirai qui. Via dal cazzo. Merda. Mi sembrava una rampa. Nonnina, nonnina. Che schifo. Nonnina, allora, tutto. Nonnina, nonnina.